Ma che cazzo di mezzo è? Ma che cazzo di mezzo è? Mai visto una roba del genere? Ma cos'è? No, vabbè, ogni giorno si scoprono mezzi nuovi Cioè, ma vabbè, chissà, ma è buono che hai fatto il croce Ma che spazio, però, oh, bella Cioè, ma, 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 ma di che parliamo, ma di che parliamo? Oh, sì! Stavo guardo prima di attraversare Quello che era passato con il rosso, chissà, non sapo mai chissà che ha da fare This is Napoli Chissà, non c'è una f***a proprio, tanti si è tutta a ma sotto C'è l'assicurazione che paga Ma, ma, no, quella macchina ha qualcosa che non va, secondo me Chissà, ma stiamo girando un gol Tutto a posto, voglio Ma... La usi più per strada? La usi più per strada? La usi più per strada con il mio figlio Contro la fidanzata, ma tu fra quando... Eh, lo so, la moglie La cosa che sta fidanzata è una f***a, f***a, andi scusate, capito È un problema Allora, ragazzi, testo da ed improvvisato Fabio me la lascia provare Non ha le marci, stavo cercando la frizione, ma non... Speriamo di non farcela sequestrare Ma quanto vibra, oddio No, vabbè No, vabbè Ma quanto vibra Stavo cercando le frecce, ma effettivamente qua Oddio, oddio, come si curva con sta cosa? No, va... Ok, avanti, non frega niente Oh, la urla Oddio Basta, basta No, vabbè Comunque è uno dei mezzi che vibra di più in assoluto che abbiamo mai provato Bella, madonna, che cos'è qua? Bagdad Allora, se sei indeciso, spostati E sorpasso io Si stava alzando Nel cato di collo Segniamo tutto Che poi mandiamo tutto alla municipale Comunque qua è il festival delle frecce lasciate accese Guardate qua Ah è verde Si stava alzando Sono pure velocità Oh mamma mia Mi ha sbippato E' matto Oh delle cartine Ovviamente vuote Non fumate ragazzi Non state ancora fumando? Ma che cazzo Per un attimo ho pensato che gli potessi entrare nel cofano Ma che cazzo Basta strunzio sta agendo mamma mia Vabbè Diciamo sì Che sarà divertente vedere le bici con le targhe Vedere se finalmente inizieranno a rispettare anche loro il codice della strada Signora Si guarda anche di qua Signore Non solo a destra Anche perché se sei di qua Le vetture e le motone Vengono dal qua Non dal di là Ma cacchità morta Aggiungerei E che mi fa? Eh verde Ma che cazzo Ma che cazzo Ma allora Io voglio capire una cosa Qua sta questo semaforo Adesso Non perché ho una mentalità napoletana Ma Ma E dico ma Lì c'è la telecamera Ok va bene Ma se io dovessi fare così Perché devo entrare Poi però mi ricordo Ah no Mi sono dimenticato una cosa E quindi faccio così Tecnicamente è legale È legale Lo posso fare Credo di sì Fatemi sapere nei commenti Se secondo voi È legale È certo Mi pare logico Come in America Ah no in America è a destra Che puoi passare con Rosso Se non c'è nessuno Ma dimmi tu Che cazzo di modo Di fermarti è In mezzo all'incrocio così Ma ormai ci sei Passa Cioè è ridicolo Che ti fermi in mezzo all'incrocio così Ma porco di ma Che cazzo bussi Mo' è partito il verde Dio santo Dammi il tempo Di mettere la prima Ma che stanno facendo Chi si dure Cioè ma Questo si è fermato Proprio così Ma io Non ho parole La strada è la sua Fa quello che vuole Ti saluto in stazione Ogni inizio È una fine Ogni film finale Ma è stato ancora Registrante Aspettate Sì Bella Ci vediamo al prossimo video